Presentato oggi presso il reparto chirurgia dell'ospedale San Giovanni di Dio la nuova colonna video, il commissario Zappia lascia il comando dell'ASP di Agrigento per scadenza del mandato. Sopralluogo dell'assessore all'ambiente Di Mauro presso l'impianto della Omnia per verificare le reali condizioni della struttura e valutare gli interventi che la Regione potrà fare. Gli abitanti di Via Geni fanno appello alle autorità per la sicurezza pubblica della zona del teatro, dove spesso si verificano risse e atti delinquenziali. Interruzione idrica per diversi comuni della provincia e per alcuni quartieri di Agrigento a causa di un guasto alla condotta. Premiazione del concorso Un Poster per la Pace presso la scuola Pirandello di Porto Empedocle in collaborazione con il Lions Agrigento Valle dei Templi. Protestano gli agricoltori agrigentini il prossimo 1 febbraio, manifestazione presso la Rotonda Giunone. Tutto esaurito per lo spettacolo dell'artista Fabrizio Gifuni, che si esibirà domani 31 inaugurando la nuova stagione teatrale al Palacongressi. Domani incontro di calcio dell'Akragas con il Castrovillari a porte aperte, tutti allo stadio gratuitamente, quanto deciso dal presidente Roberta Lala per sostenere la squadra. Il Licata vince in casa con la San Caldese, la Fortitudo si afferma al Pala Moncada con la Juve Cremona. Buongiorno, benvenuti con l'appuntamento del nostro TVA Notizie, presentata oggi presso il reparto di chirurgia dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento le notevoli potenzialità della nuova colonna video in uso presso la struttura ospedaliera. L'apparecchiatura di ultima generazione è in grado di offrire alti standard della qualità delle immagini e di consentire avanzati interventi mini-invasivi in estrema sicurezza. Sentiamo il commissario Zappia e il direttore Sciumè. Presentato oggi presso l'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento le notevoli potenzialità della nuova colonna video in uso presso l'ospedale. L'apparecchiatura è di ultima generazione, in grado di offrire alti standard nella qualità delle immagini e di consentire avanzati interventi mini-invasivi in estrema sicurezza. L'incontro è avvenuto stamani presso il reparto chirurgia dell'ospedale di Agrigento alla presenza del commissario straordinario dell'ASP Mario Zappia e del direttore dell'unità operativa complessa di chirurgia generale, professor Carmelo Sciumè. È una innovazione tecnologica all'ultimo grido, si può dire, perché ancora non c'è stata una colonna che ha superato questa, perché quando l'abbiamo scelta con oculatezza, perché sappiamo che i soldi dello Stato devono essere spesi in maniera molto precisa per usufruire medici e pazienti. A che cosa serve questo macchinario? Questo macchinario serve a vedere meglio quello che c'è nel nostro corpo, sia con una visione molto chiara che è la 4K, che la conosciamo tutti ormai, e sia con la visione tridimensionale che ci permette di vedere i dettagli che sono nel nostro corpo e quindi andare a dissecare ogni elemento per quello che è. Perché a volte quando sono interventi estremamente difficili non si riesce a capire bene qual è la struttura che dobbiamo sezionare e quella che dobbiamo conservare. Con la 3D riusciamo a vedere nei minimi dettagli tutto quello che c'è da vedere. Quindi per voi chirurghi un aiuto in più importantissimo in sala operatoria? Sì, per noi chirurghi al servizio dei pazienti, perché se uno fa meno complicanze, fa meno, i pazienti sono più soddisfatti e non hanno motivo di accedere al contenzioso medico-legale. Lei poco fa ha detto che i video vengono anche registrati? Sì, vengono registrati integralmente. Quindi possono essere utilizzati? Possono essere utilizzati sia a scopo didattico sia a scopo medico-legale. Il professore Sciumè fa un sacco di patologia tumorale e oncologica, per cui il 3D che dice lui e i tessuti che non si confondono. Cioè, quando una patologia tumorale, i confini di un organo rispetto a un altro sono alterati.
per cui il 3D assieme al 4K per la visione ha molta importanza per lui che fa tanta patologia oncologica. Una domanda? Dottore Zoppini, ha degli strumenti nuovi anche per la chirurgia fondamentale, appunto abbiamo detto. Gli strumenti nuovi per loro sono quelli sul campo e per le persone che attraggono per le loro qualità e per la loro bravura, non possiamo non dargli gli strumenti che loro servono. Ovviamente si parte da una base, così come è stato per l'ortopedia con il dottore Dolumello, abbiamo preso il robot e lui già l'ha utilizzato, ho visto anche delle immagini importanti. Qui abbiamo un altro passo avanti importante e ripeto, l'obiettivo a cui tutti noi dobbiamo tendere, ma lui è bello tosto e testardo, a cui dobbiamo tendere ad avere il robot anche nella chirurgia, che ci consente di migliorare la qualità delle cure. Questo già è un bellissimo passo avanti per le motivazioni che il professore vi ha dettagliato. Quanti sono gli interventi che attualmente fate? Allora, considerate che abbiamo sia la chirurgia in elezione che la chirurgia d'urgenza. Siamo 50-50, cioè abbiamo il 50% di interventi in chirurgia di elezione e certamente quando c'è un'appendicite acuta, diciamo severa, l'aiuto della tecnologia ci porta ad avere una più serenità nell'affrontare, perché vedere meglio, vedere bene la nitidezza è quello che aiuta, ripeto, il chirurgo, ma evidentemente chi ne usufruisce è il paziente. Sono lunghe le attese per accedere al vostro reparto, dottore? Abbiamo un CUP che funziona perfettamente, il paziente con una semplice ricetta del medico curante va al CUP per la visita e poi c'è la lista d'attesa A, B, C e D, come voi sapete, in base alla gravità della patologia, più tutte le urgenze che vengono non solo, diciamo, da questo ospedale, ma voi sapete che la chirurgia in altri presidi ospedalieri è un po' carente, per cui vengono ospitati presso la nostra degenza. Lascia il comando il commissario Zappia dell'ASP di Agrigento, ce l'ho anticipato proprio stamani, in occasione della presentazione alla stampa della nuova colonna video in funzione al reparto di chirurgia. Zappia ha avuto il pesante onere di gestire la sanità agrigentina nel periodo più brutto della nazione, quella del Covid-19. Sentiamolo in questa intervista. Dovrebbe essere il penultimo giorno, tranne di sovvertimenti generali che la politica ovviamente non è che ci stupirebbe se li facesse, speriamo di no, perché ovviamente è interesse dei malati e dei cittadini, di noi stessi, del personale, avere una prospettiva un po' più lunga e non vivere sempre sull'orlo di queste cose, e il nostro governo regionale si è pronunciato in maniera determinata. Entro domani ci saranno le nuove nomine, quindi sono al penultimo giorno di scuola. Come si è trovato nella nostra provincia? La provincia è bellissima ma difficile, ma soprattutto la cosa che ha limitato anche mentalmente e prospettivamente il lavoro è quello di essere sempre un commissario a 2 mesi, a 3 mesi, a 4 mesi. Infatti faccio gli auguri al prossimo che verrà, che in questo sia, che avendo 3 anni davanti può avere la possibilità di lavorare bene in una provincia che è la quarta provincia della Sicilia, una provincia importante, vasta, ricca di tante cose, e quindi le possibilità di lavorare ci sono. Io ho la coscienza a posto di aver lavorato con impegno sicuro e penso che qualche risultato lo vediamo fino a stamattina, investimenti, cose nuove, nuove specialità. L'obiettivo mio era di rendere questa provincia autosufficiente, quindi i pazienti e i cittadini non devono spostarsi per le malattie infettive, non devono spostarsi per fare una procedura, non si dovranno spostare per essere operati con il robot, per avere nuove tecnologie. Spero che si comprerà il secondo acceleratore lineare, ci sono tante cose da fare, però l'impegno e soprattutto la direzione è quella di fare in modo di ridare la dignità a questa provincia, che è quella che ha e che merita. Quindi un bilancio particolare, considerando anche che lei ha gestito la sanità nel periodo del Covid ad Agrigento. Il Covid è stata una bruttissima esperienza, ma oggi, viaggiando di nuovo come ho fatto per lavoro e rivedendo come ci muoviamo tutti, come andiamo tutti a mangiare la pizza, a mangiare fuori, mi sento soddisfatto per il lavoro che abbiamo fatto, perché al di là dei Novax o dei Vax, tutte quelle, tanto la provincia di Agrigento ha risposto benissimo. Se ricordate, come adesione alle vaccinazioni i cittadini hanno risposto benissimo, siamo stati secondi in Sicilia.
Oggi siamo nelle condizioni di avere altri problemi che l'influenza, che sono gli altri virus normali che girano nel mondo, però dal punto di vista sanitario è stato un periodo difficile, ma Ha qualche rammarico di qualcosa che avrebbe voluto raggiungere un obiettivo e magari per qualunque motivo, un qualsiasi motivo, non l'ha raggiunto? non ne dirò tanti, giusto? Perché io sono Certo. ripetente, quindi di solito No, basta uno. no, ma mi sarebbe piaciuto fare il secondo acceleratore lineare perché si rivolge ai pazienti oncologici, quindi sono i più deboli, e avremmo fatto in modo di garantire anche gli attuali che lavorano con tanta fatica, completare lì la TAC di centratura, cioè fare in modo che il paziente più fragile sia il più rispettato. E poi mi piace essere all'avanguardia nelle cose, quindi il robot per gli ortopedici l'abbiamo preso, lo prenderemo per questi. Dobbiamo mirare a una tecnologia all'avanguardia perché, siccome noi abbiamo medici di livello, li dobbiamo mettere in condizione di lavorare bene. Poi ci vuole un'organizzazione che ci sarà e sarà organizzata dal nuovo direttore che riuscirà a mettere a puntino i vari tasselli. Che ricordo porterà via di questa città? Da questa provincia un bel ricordo che conosco tutta, vi dico che l'ho girata in lungo e largo. E devo dire poi che con la stampa non mi avete lasciato respirare, però c'è stato un rapporto quantomeno di rispetto e di stima per quanto mi riguarda, quindi un bel ricordo. Visita dell'assessore all'energia Roberto Di Mauro, accompagnato dal sindaco di Licata Angelo Balsamo, all'azienda di Contrada Bugiatis, che la scorsa settimana è stata colpita da un vasto incendio. Per l'assessore Di Mauro ci si dovrà rendere conto, dopo il computo della magistratura, dell'azione che bisognerà fare e come intervenire. Ho sentito il bisogno di venire dopo i giorni terribili, i primi giorni, per rendermi conto della situazione. Il tema è comprendere, dopo che l'autorità giudiziaria avrà compiuto i propri passi, rendersi conto dell'azione che dobbiamo mettere in campo. Se certamente saremo nelle condizioni di poter intervenire, lo faremo con i fondi che noi abbiamo come fondi di sviluppo e coesione, per assegnare certamente a questo territorio una disponibilità finanziaria per il recupero ambientale. Bisogna tuttavia capire le responsabilità e comprendere attraverso l'azione giudiziaria se la Regione può intervenire immediatamente o se deve trascorrere un lasso di tempo necessario per avere contezza delle responsabilità e quindi di tutti gli atti conseguenti che devono essere fatti. Ovviamente nel momento in cui questo sarà fatto, la Regione attraverso il Comune potrà intervenire anche in danno nei confronti dei soggetti che restano obbligati e che hanno la responsabilità di questa azienda. Attendiamo i passi della magistratura per poi assumere le decisioni conseguenziali. Sindaco, c'è la vigilanza da parte dell'assessorato regionale Il rapporto con l'onorevole Di Mauro è stato sempre attivo e costante, l'interlocuzione è stata continua e l'onorevole Di Mauro ha sempre seguito in prima persona gli sviluppi di quello che noi abbiamo sofferto e visto, e la presenza oggi dimostra la vicinanza alla città di Licata, la vicinanza all'osservazione del problema, e materialmente i passi che stiamo muovendo sono nella direzione di trovare la soluzione al problema. Oggi la soluzione che dobbiamo andare a individuare è mettere in sicurezza il sito, dare sicurezza ai nostri concittadini sulla qualità dell'aria e sulla vivibilità dell'ambiente. Questo è il risultato che vogliamo raggiungere e l'onorevole Di Mauro, l'assessore Di Mauro, è vicino ai licatesi e alla città di Licata. Grazie. Il comitato Gioieni di Agrigento fa appello all'autorità per la sicurezza pubblica nella zona del teatro, dove spesso si verificano risse e atti delinquenziali. Il servizio di Margherita Trupiano. Ad Agrigento il comitato Gioieni, preoccupato per l'escalation di episodi criminali che si registrano nella zona, scrive al prefetto, al questore e al sindaco di Agrigento, atteso che nella zona talvolta si verificano risse, atti di vandalismo e di inciviltà, affermano, e affinché il quartiere sia tutelato e garantita la sicurezza degli abitanti, rivolgiamo un appello alle autorità affinché ciascuna, secondo le proprie competenze, provveda a prevenire o reprimere l'attuazione delle suddette azioni illecite. Il comitato Gioieni sottolinea come in special modo nei fine settimana e nel tratto iniziale di via Gioieni, lato via Tenea, nonché
all'altezza dei parcheggi che insistono nella zona avvenga turbativa della quiete pubblica attraverso atti delinquenziali che finiscono per minacciare anche inermi cittadini e attività commerciali. Siamo ben consapevoli del presidio operato dalle forze dell'ordine in questo territorio e di ciò ne siamo grati, concludono. Tuttavia riteniamo che sia necessario un maggior controllo della zona, specie in ore notturne, per scongiurare le trasgressioni alle norme e al vivere civile. Durante le attività di verifica eseguite dagli operatori di AICA è stato riscontrato un guasto all'acquedotto Voltano, nel tratto che attraversa Contrada Voltano a Santo Stefano di Quesquina. I lavori di riparazione sono in fase di evasione, pertanto sarà necessario interrompere le forniture idriche ai comuni di Sant'Angelo Muxaro, Santa Elisabetta, Raffadali, Ioppolo Giancazio, Agrigento per le frazioni di Giardina Gallotti e Montaperto e ridurre le forniture ai comuni di Agrigento in alcune vie della città e nei comuni di Aragona, Comitini, Favara e Lotenze del Voltano. Le forniture, comunica AICA, saranno ripristinate a completamento dei lavori, ma la distribuzione per normalizzarsi avrà comunque bisogno dei necessari tempi tecnici. Al via stamani la premiazione del concorso Un poster per la pace, indetto dal Lions Club Agrigento Valle dei Templi in collaborazione con la scuola Pirandello di Porto Empedocle e la Camilleri di Favara. Sentiamo il dirigente scolastico Anna Cangarrossa e il presidente del Lions Club Agrigento Valle dei Templi Gioacchino Cimino. Alla premiazione dei ragazzi che si sono distinti con i loro lavori nella partecipazione al concorso intitolato Un poster per la pace, che annualmente viene indetto dal Lions International Città dei Templi. Diamo intanto un benvenuto a loro e siamo lieti di accoglierli nella nostra scuola. Hanno scelto la nostra scuola come location per questa premiazione e a noi fa molto piacere. Intanto attendiamo la professoressa Monreale, la dirigente scolastico dell'Istituto Comprensivo Camilleri, che sta per arrivare, perché abbiamo qui come graditi ospiti anche i componenti di questo Istituto Comprensivo di Favara, in particolar modo intanto la professoressa Parisi che rappresenta la scuola. Benvenuto anche a voi, ai vostri ragazzi e appunto a coloro che partecipano a questa premiazione. Benvenuti anche ai nostri ragazzi della nostra scuola secondaria di primo grado Luigi Rizzo e ai loro docenti, quindi un benvenuto ai docenti di arte, la professoressa Parisi è docente d'arte, il professore Naccari e la nostra professoressa Sanzo, sempre docente d'arte alla scuola media Rizzo. Intanto io ho il piacere di dare la parola al presidente del Lions, il dottor Gioacchino Cimino, che ci illustrerà la motivazione di questa giornata, presenterà magari anche componenti del gruppo Lions. A lei la parola. Buongiorno, grazie dottoressa, grazie per averci invitato qua in questa meravigliosa location. Noi la ringraziamo sempre perché è sempre graziosa e carina nel riceverci. Noi Lions, io sono presidente del Lions Club di Valle dei Templi, che oggi mi onoro di rappresentare, sono qua in rappresentanza dei soci che sono seduti in prima fila e desidero esprimere la mia profonda gratitudine per la vostra partecipazione e sostegno al concorso Poster della Pace. Noi Lions facciamo questo concorso e da diversi decenni che noi portiamo avanti questa manifestazione. Quest'anno siamo qua in questa meravigliosa scuola e cade proprio in un momento storico critico, quello della pace. In questo concorso tramite i disegni fatti da questi ragazzi, come vedono loro la pace del mondo. È un momento critico e delicato, come voi potete vedere, notare per ora la guerra sia in Ucraina sia in Medio Oriente. Non c'è pace e queste immagini sono crudeli quando si vedono molti bambini, famiglie, donne che vengono uccise e ancora non si sa
il motivo, la lucida follia di pochi uomini che sono a capo di questi stati stanno portando alla distruzione dell'umanità, e ancora tutt'oggi, nonostante gli appelli del nostro Papa, di Papa Francesco, non riescono a fermarsi, non si sa dove vogliono arrivare. Ora, grazie a questi ragazzi meravigliosi che con questi disegni loro vedono la pace del mondo, speriamo che questo si avverrà. Quindi, come dicevo, hanno reso questo evento un successo straordinario. Grazie per aver incoraggiato i vostri studenti a esprimere la loro creatività e a riflettere sull'importanza della pace del mondo. Con la vostra guida stiamo contribuendo a coltivare un senso di responsabilità globale nelle nuove generazioni. Siamo grati per il vostro continuo supporto a educare i nostri giovani alla pace e alla solidarietà. Quindi ora diamo inizio a questa manifestazione. Ringrazio pure la dottoressa Monreale, che non è presente, che sicuramente arriverà fra poco, e diamo inizio alla premiazione di questi disegni. Grazie. Gli agricoltori agrigentini manifesteranno il prossimo 1 febbraio. Presso la rotonda Giunone di Agrigento saranno gli imprenditori agricoli di Palma di Montechiaro, Licata, Camastra, Naro e Canicattì che con forte azione di protesta rivendicheranno le loro richieste, come stanno facendo un po' in tutte le parti d'Italia. Tra le varie istanze quella dell'abolizione dell'IRPEF per i coltivatori diretti, le accise sul carburante agricolo e maggiori tutele per i nostri prodotti dalle importazioni estere. È già andato sold out lo spettacolo Con il vostro ridente silenzio con Fabrizio Gifuni, uno degli attori più stimati e affermati dal panorama italiano teatrale e cinematografico. Sarà lui a inaugurare mercoledì 31 gennaio una nuova stagione al Palacongressi Festival, è autore e interprete di uno spettacolo palpitante e commovente che fa riflettere e toglie il fiato, facendo rivivere e coinvolgendo il pubblico una tragedia attraverso gli occhi della vittima. Sentiamo lo stesso Fabrizio Gifuni. Buongiorno a tutti, io sono Fabrizio Gifuni e mercoledì 31 gennaio alle ore 20:30 al Palacongressi di Agrigento sarò in scena con un mio lavoro per il teatro. Si chiama Con il vostro irridente silenzio, sono molto legato a questo lavoro dedicato a una delle figure centrali del Novecento italiano, ad Aldo Moro, e alle carte che scrisse durante i 55 giorni del suo sequestro. È un lavoro che porto avanti da tanti anni con grande passione per riallacciare i fili col nostro passato e possibilmente capire un po' meglio cosa accade nel nostro presente. Sono felicissimo di venire ad Agrigento perché manco da tanto con il teatro in Sicilia e sono felice di venirlo a fare ad Agrigento perché proprio lì, a pochi chilometri a Grotte, c'è una parte importante delle mie radici, perché da Grotte veniva il mio nonno materno, per cui ci vediamo mercoledì ad Agrigento. Continuano le proteste per i lavoratori precari al Policlinico di Messina. Sentiamo Giovanna Biccheri, sindacalista della CISL. Purtroppo assolutamente necessarie, perché oggi è già la seconda giornata di manifestazione. Da diverse settimane segnaliamo il problema, lo segnaliamo all'amministrazione, lo segnaliamo alla magnifica rettrice, all'assessorato regionale alla salute Volo, a tutti gli organi di stampa, a tutti gli organi istituzionali, ma a tutt'oggi non abbiamo avuto alcun riscontro, alcuna risposta effettivamente in grado di darci concretezza sul futuro di 12 lavoratori OSS precari del Covid e su 38 incaricati che sono assolutamente necessari a fronte del fatto che
che il Policlinico Universitario di Messina ai precedenti posti letto previsti nell'atto aziendale ha aggiunto verosimilmente altri 26 posti letto. Quindi senza queste unità, 50 persone, il Policlinico Universitario dovrà accorpare sicuramente, se non chiudere addirittura a reparti, dovrà accorpare virtualmente anche il personale, che quindi anche a tempo indeterminato si troverà assolutamente disagiato. In questa piazza oggi avremmo voluto vedere la magnifica rettrice, avremmo voluto una risposta più concreta, che fosse soprattutto un indirizzo di natura politica. Rammentiamo che il tetto di spesa per l'assunzione di tutto il personale che effettivamente metterebbe a regime l'azienda ospedaliera Policlinico Universitario di Messina è di circa 100 milioni di euro, ne mancano ancora 15 perché l'assessorato a quanto pare si era impegnata a darli anche in 2 tranche nel biennio appunto 2024-2025, proprio per consentire che questo gap venisse risolto, ma ad oggi sembrano tutti scomparsi. Purtroppo non abbiamo risposte concrete né dall'assessorato né da parte della magnifica rettrice. Capiamo che ancora da poco si è insediata, ma contiamo assolutamente sulla sua autorevolezza politica, perché è la sola a poter dare garanzia a questo personale. Ovviamente noi con oggi non possiamo assolutamente completare il corso della nostra azione sindacale, che come diceva qualcuno abbiamo chiesto fosse unitaria, ma non abbiamo avuto la fortuna di poterla condividere con le nostre consorelle e con i nostri confratelli. Oggi è la bandiera bianca delle lavoratrici, dei lavoratori, della cittadinanza. Messina ha bisogno di assicurare ai propri concittadini salute pubblica. Se viene meno anche l'ospedale Policlinico Universitario di Messina, dove andranno a curarsi tutti coloro che sono bisognevoli di cure e di prestazioni sanitarie, visto che bene o male l'ASP sta chiudendo diversi reparti, il Papardo ha sicuramente delle carenze e quindi noi non abbiamo più davvero posti letto disponibili, ore e ore interminabili di liste di attesa e di file nei pronto soccorsi generali, che sono strutturalmente anche carenti, oltre ad esserlo di dotazioni organiche. Quindi è una situazione di assoluta fragilità in cui chiediamo con forza, con tanto vigore, la presenza autorevole dell'assessore Vole, della magnifica rettrice. La prossima tappa sarà quella di una manifestazione assemblea davanti al rettorato di Messina e seguirà sicuramente Palermo. Noi ci siamo, ci vogliamo essere, vogliamo risposte. Giornata clou a Messina per lo sblocco dei lavori al porto di Tremestieri. La corrispondenza. Lo spettacolo, oltre a far divertire, a far commuovere, però non mancano spunti di riflessione e molta gente che ci aspetta poi dopo lo spettacolo ci tiene a dirci che, non so, genitori di figli omosessuali e che magari vivono un dramma ingiustificato, con questo spettacolo possono fare quel salto mentale che permetterebbe di risolvere tutti i problemi. Diciamo che è una famiglia tradizionale, benestante, molto in vista nella località dove si svolge, che potrebbe essere qualsiasi, non è importante. E chiaramente si trova a che fare con un evento inaspettato, che è quello dell'omosessualità dei figli, che diventa, dove tutto era bello, già col futuro programmato, questa cosa qui scompagina completamente tutto e quindi abbiamo questa famiglia alle prese con questa nuova, però insomma poi il messaggio che arriva alla fine è che queste cose bisogna superarle. Nel teatro non c'è il montaggio, il primo piano, il flashback, non c'è, quindi noi facciamo, devo dire che il regista è lo stesso, sempre Ferzan Ozpetek, ha messo in scena uno spettacolo con molto ritmo, dove con degli accorgimenti scenografici si isolano gli ambienti dove avviene la vicenda, e devo dire che poi il film diciamo che è già più di 10 anni che è uscito, 15 addirittura, mancando i mezzi tecnici che ha il cinema, il teatro naturalmente ogni spettatore ha la sua inquadratura ed è unica, personale, quello a fianco ne ha un'altra, fino ad arrivare, quindi ognuno vede lo spettacolo da un'angolazione diversa, quindi dobbiamo stare attenti a far vedere bene lo spettacolo a tutti. Poi scendiamo in platea, perché la platea rappresenta la piazza del paese, e quindi io e il figlio più piccolo, Tommaso, scendiamo in platea, vedo la gente terrorizzata, allora li rassicuro subito, non succede niente, non devono fare niente, soltanto piccoli interventi miei all'indirizzo degli spettatori. Ci sono stato tanti anni fa, eravamo con Emanuela Rossi,
facevano i suoceri albanesi mi sembra, e quindi bene, poi a Palermo si sta bene. Qui non c'è niente di leggero, cioè qualsiasi cosa ti portano, boom, ma pazza, buone, per carità, poi essendo un buon gustaio tendo a mangiare. Oggi per esempio ho fatto digiuno. Si prospetta che oggi sia il giorno delle firme e quindi del prossimo avvio dei lavori al porto di Tremestieri a Messina. In questo modo, dopo tante attese, va a posto anche l'ultimo tassello del mosaico riguardante lo sbocco commerciale della città dello Stretto. Oggi a Venezia, con un notaio, sarà registrato l'atto con cui la Bruno Teodoro acquisterà il ramo d'azienda siciliano della nuova Coedmar, l'azienda che ha vinto l'appalto per la costruzione del porto di Tremestieri. Un passaggio determinante per la ripresa di un'opera che sembrava destinata ad aggiungersi ai tanti non finiti del meridione. La sua costruzione in realtà sarebbe un vantaggio determinante per la città metropolitana di Messina, che finalmente vedrebbe le strade del centro svuotarsi dall'ingombrante e continuo passaggio di tir, i quali verrebbero dirottati al nuovo porto lasciando più liberi anche i traghetti. È stato il governatore Schifani a dare l'ultimo via libera all'operazione salvataggio per questa infrastruttura. Poche righe inviate al comune di Messina per dire che la regione è pronta a fare la propria parte per il finanziamento suppletivo necessario per completare la nuova porta della Sicilia. Linea alla regia per la pubblicità. Passiamo ora alle notizie sportive. L'Esseneto riapre le porte, ingresso gratuito per Akragas Castrovillari. La società Akragas rende noto che con il decreto del 30 gennaio 2024 il Presidente del Consiglio di Giustizia Amministrativa per la Regione Siciliana, condividendo le tesi difensive della società, ha accolto l'istanza di concessione di misure cautelari monocratiche. Per l'effetto ha esteso a tutte le partite di calcio da svolgersi fino all'esito della Camera di Consiglio l'efficacia della precedente licenza rilasciata dal questore di Agrigento alla società Akragas in data 17 novembre 2023. A questo punto il prossimo incontro di campionato tra l'Akragas e il Castrovillari, in calendario per domani alle ore 15, potrà essere disputato a porte aperte allo stadio Esseneto di Agrigento, e proprio la presidente Roberta Lala ha deciso che nessuno pagherà il biglietto d'ingresso, tutti allo stadio gratuitamente a sostenere la squadra nella difficile sfida della salvezza contro il Castrovillari. Sentiamo le interviste del capitano Alfonso Cipolla e del mister Marco Coppa. Questa è una grande notizia, perché tu sai bene che avevo già nell'intervista nella partita contro il Ragusa, avevo detto del deficit di non avere i nostri tifosi dentro lo stadio. Per fortuna invece in questa occasione la società, so che lavora già da tempo per rimediare a tutto questo, è stata molto brava la società, e domani abbiamo la possibilità di avere un'altra volta l'abbraccio e il calore dei nostri tifosi in una partita che per noi rappresenta a tutti gli effetti una finale, rappresenta forse in questo momento la partita più importante di tutta la stagione, per cui domani non ci sono attenuanti di nessun genere, domani dobbiamo soltanto pensare ad un risultato, ci stiamo pensando già da lunedì, non facciamo altro che pensare alla partita di domani, quindi mi auguro che domani possa andare a finire nel migliore dei modi, così da poter festeggiare a fine partita. Basta, tutto qui. L'hai detto, la posta in palio è altissima, vale davvero moltissimo, 6 punti, non 3. E che tipo di gara ti aspetti, che avversari ti aspetti all'Esseneto? Che anche il Castrovillari ha bisogno dei 3 punti per risollevarsi dai bassi fondi. Ma non esistono partite facili, lo racconta questo campionato. Il Castrovillari domenica ha pareggiato contro la Vibonese, sfornando anche un'ottima partita, un'ottima prestazione. Ci saranno presenti anche i tifosi del Castrovillari, significa che è una squadra che ancora è viva, una squadra che ancora ci crede, per cui partite facili non esistono, non sono mai esistite in questo campionato, ma questo, ripeto, se a noi è interessato in altre occasioni poco, questa volta deve interessarci assolutamente zero. Noi dobbiamo soltanto pensare a noi, a fare le cose giuste da fare, a farle con grande rabbia e determinazione, con grande voglia, con grande cattiveria agonistica, perché domani dobbiamo portare i 3 punti a casa. Che armi serviranno all'Akragas per battere il Castrovillari? Tutte quelle che ho detto, però sempre accompagnate dalla lucidità e dalla serenità tattica, perché altrimenti le cose
che vogliamo portare lì dentro a quel rettangolo non riuscirebbero se non c'è la lucidità giusta, per cui tutte queste cose vanno fatte sempre accompagnate da una grande lucidità mentale. E quindi le armi saranno queste. Il calcio è uno di quegli sport che si può fare solo esclusivamente se si ha la fame giusta, però insieme alla fame deve esserci sempre e comunque l'equilibrio e la lucidità mentale. Tornando alla gara contro il Trapani domenica scorsa, tu eri in tribuna perché squalificato, come l'hai visto la squadra, cosa hai visto di buono nei tuoi giocatori? Ma io ho visto una grande reazione da parte dei miei ragazzi, già subito l'1-0 loro. Peccato, devo dire, forse avremmo perso comunque, peccato, devo dire, per il secondo gol preso, dove poi probabilmente i ragazzi hanno subito il contraccolpo, perché dopo l'1-0 che è arrivato dopo pochi minuti, io poi ho visto una bella Agragas, avere una bella reazione, tentare di giocare al calcio. Abbiamo ricevuto i complimenti, credo sinceri, da parte dei tifosi del Trapani e dei giornalisti del Trapani, che dicevano che forse era la squadra migliore che era andata a giocare a Trapani quest'anno. Pure è vero però che la qualità dei giocatori del Trapani è una qualità molto più alta, quindi non eravamo certi di vincere, volevamo fare una bella partita, e anche sul 3-1 abbiamo avuto l'occasione di fare il 3-2, e poi sai, lì il calcio è strano, può succedere di tutto, però non ha grandi cose da rimproverare al nostro gruppo, che è un gruppo sicuramente soprattutto molto giovane, non con quell'esperienza, e perché no, lo posso dire perché dobbiamo dirci la verità, non con quegli stessi elementi di quella grande qualità come quelli del Trapani. Quindi era una partita che noi dovevamo affrontare come abbiamo affrontato tutte le partite contro il Siracusa, la Reggina, in una certa maniera, però poteva stare nelle cose il fatto di perdere a Trapani. Io mi auguro semplicemente che se domani le cose dovessero andare bene, a fine partita non ci sia, come dire, la festa delle interviste domani da parte di chi sale sul carro soltanto quando le cose vanno bene e quando si vince, perché questa è una cosa che personalmente la società conosce bene, a me non fa impazzire, a me piace quando la gente come me ci mette la faccia sempre e comunque e soprattutto nelle sconfitte, quindi mi auguro domani che le cose vadano bene soprattutto per l'Agragas, per i tifosi, per la città. E poi subito dopo mi auguro che ci sia un po' di coerenza da parte di tutti noi anche nel post gara. In sala stampa per presentare Agragas Castrovilla il capitano Alfonso Cipolla, domani l'appuntamento all'S-Network di Agrigento che riapre le porte ai tifosi che entreranno gratis allo stadio su decisione della dirigenza bianco-azzurra. Intanto parliamo di questa bella notizia, il pubblico che vi sosterrà domani. Sì, anche a noi è arrivata questa mattina la notizia e siamo veramente felici, siamo felici pure che la società abbia scelto di fare l'ingresso gratuito, perché per noi è una partita fondamentale, sappiamo la posta in palio quanto sia importante, e avere tifosi, che spero anche con questa iniziativa, anche che capisco che è un mercoledì, si lavora, però spero che in tanti o comunque una parte importante della tifoseria venga a sostenerci, perché comunque, ripeto, è una partita fondamentale per il nostro cammino. Ecco, parliamo della partita e soprattutto dei punti in palio. La posta in palio è davvero molto importante per la salvezza, per la permanenza in Serie B. Sì, per noi sono punti fondamentali, è uno scontro diretto in casa, sappiamo che abbiamo fatto già un passo falso domenica scorsa in casa, e questa domenica in qualsiasi maniera dobbiamo riuscire a cercare di portare tutti e 3 punti a casa, perché, ripeto, è fondamentale per il proseguo del nostro cammino. Vediamo ora una sintesi dell'incontro di calcio avvenuto la scorsa domenica tra il Licata Calcio e la San Caldese, vinta per la squadra di casa per 2-0, il servizio di WeSport. Sold out il settore ospiti, 120 biglietti a disposizione per la tifoseria verde Amaranto, che ha risposto presente all'appuntamento acquistando tutti i ticket validi per questa trasferta, mentre il pubblico licatese risponde con circa 300 unità nella tribuna centrale, unico appunto settore dedicato alla tifoseria di casa. Ce ne sarebbe stato anche qualcuno in più, ma
Pino, pallone in avanti, l'inserimento di Rotulo che ha un buon corridoio davanti a sé, la sterzata, il tiro di Rotulo. 1 metro sopra la traversa, invocava il pallone Saito. 170 gettoni di presenza in verde Maranto, battuta la punizione con Rotulo che col destro la mette in mezzo, Minacori la spizza verso la porta, palla che esce fuori di non lontanissima dal secondo palo. Rotulo sul primo palo, traversa, la traversa, poi il pallone arriva a Lanza, il cui tiro con il piede debole copre i varchi ma poi non affonda. Adesso Danfa prende un pallone vicino alla bandierina, cross in mezzo, Sino si coordina, pallone però alto, buona occasione in questo caso recupera Murgia sulla tre quarti, apre un pallone largo verso Giannone, la rimette in mezzo, Currò, Minacori, il Licata è in vantaggio, un pallone con una doppia torre, prima di Giannone e poi di Currò per Minacori che da 1 metro dalla porta doveva solo spingere dentro. 9 gol in campionato per il bomber di Ravanusa, cambia il risultato, minuto 18 e 30 secondi, Licata 1, San Cataldese 0, Calogero Minacori, questa è terra sua, è il suo territorio e fa valere la legge del bomber con la maglia numero 11. Di Borghi, Zerbo va la palla in mezzo, arriva direttamente da Valenti con una deviazione ininfluente e fischia Borghi 2 volte. 1-0 finisce il primo tempo, ottimo Licata al cospetto di una San Cataldese arcigna in fase difensiva che comunque con Pino avanza, si mette in proprio, pallone a Rotulo, Rotulo carica ancora una volta il destro e la toglie stavolta Dolenti, da sotto l'incrocio, l'aveva mirato Rotulo che va Murgia, pallone in aria, Minacori, il tiro di Calaiò, palla sulla linea, salvata da Dolenti, non spinge, adesso si propone anche Orlando, c'è Lanza, ancora Rotulo, sembra Orlando a sinistra, Rotulo mette verso Saito, palla arriva Currò che sbaglia un rigore praticamente. Adesso si propone Sino, palla che arriva a Mazza, la chiusura di Pino, ottima, poi supera anche Danfa e adesso il contropiede dell'Licata, Pino allarga bene a sinistra per Minacori, Minacori affrontato da Brumat, Minacori sul Maggino, Minacori, doppietta, doppia cifra, cambia il risultato, 8° minuto della ripresa, si piegano ancora i guantoni di Dolenti ed è il raddoppio del Licata con Calogero, Minacori, ma grandissimo merito a Simone Pino che dalla difesa ha strappato il pallone a Mazza, l'ha preso pure di forza sul contrasto di Danfa, ha servito Minacori che poi tutto da solo ha apparecchiato e ci ha deliziati con il gol del 2-0. Poi Danfa perde il possesso sull'intervento di Rotulo, Rotulo ancora il destro, stavolta chiude troppo, dalle parti di Valenti, Zerbo, punizione in aria, Pino, attenzione il tiro, Valenti la blocca in 2 tempi sulla linea, Ball cross in mezzo, di prima ci va Giannone che però manca la conclusione da ottima posizione, Petracca e Zerbo, va Zerbo alto, fuori dallo specchio della porta, Abercon con il sinistro, Dolenti, ma ancora il gioco, il pallone, Rotulo, ancora Dolenti, palla che rimane nell'area piccola e poi liberata, voleva segnare il gol del cronometro, fischietto in bocca per Borghi, triplice fischio, game over al Saraceno, il Licata regola 2-0 la San Cataldese con una doppietta di Minacori, seconda vittoria consecutiva e un Licata finalmente ritrovato e che mercoledì prossimo andrà di scena a Barcellona Pozzo di Gotto contro l'Igea Virtus, una grande gara dell'11 di Romano, a risentirci alla prossima.
Arriva finalmente la vittoria per la Fortitudo al Pala Moncada contro la Juve Cremona per 89-82. Soddisfatto del risultato raggiunto il coach Marco Galvani. Con questa vincita la squadra si attesta al terzultimo posto in classifica con 12 punti, in testa il Trapani con 40. Bisogna dare merito agli avversari, nel senso che non hanno mai mollato, e soprattutto fare i complimenti al mio collega Becchi, perché essere quarti in classifica non è casuale. E l'altra cosa che è da riconoscere, per onestà intellettuale, è l'assenza di un americano per loro, quindi voglio dire, noi siamo stati bravi ad approfittare, perché poi bisogna essere anche bravi ad approfittare di queste situazioni, e quindi sicuramente fatti i complimenti agli avversari, da grande merito ai miei giocatori, sono stati veramente bravi, l'interpretazione è stata giusta, che era quello che volevamo, cioè di un'energia che ci fosse dal salto a due, e direi che insomma si è visto abbastanza bene, perché i primi due quarti credo che nessuno possa obiettare se dico che li abbiamo dominati. Il terzo quarto era normale avere una reazione degli avversari e siamo riusciti a tenerla in pareggio, e l'ultimo quarto abbiamo subito per grande merito degli avversari, e probabilmente anche per un po' di ansia nostra nel pensare che non potessimo fare il risultato. Questo un po' mentalmente, un po' tecnicamente, perché siamo stati un po' pasticcioni nel usare troppo il palleggio e meno invece i passaggi, quindi anche creare situazioni di gioco. Per il resto forse il risultato finale non dice molto di quello che è stata la nostra partita, ma credo che una valutazione con più 30 per noi sia abbastanza esplicativa del fatto che comunque la partita, direi, insomma, l'abbiamo fatta abbastanza noi, quindi sono molto contento, perché insomma, si vede un po' il lavoro che stavamo facendo, ci voleva un po' di tempo, e insomma, questo deve essere anche un buon stimolo di fiducia anche per settimane entranti, dove poi andremo a giocare contro loro. Insomma, mi piace dirlo adesso, perché quando perdi non è mai gradevole, si pensa sempre che chi parla voglia mettere degli alibi o mettere le mani avanti, però a fare settimane dove ti alleni, o allenamenti, non settimane, allenamenti, dove ti alleni in 9 o in 8, dove magari qualcuno si rende disponibile perché che non è a posto, e vede che però la squadra è in difficoltà perché non arrivi a 10, sicuramente non è una bella cosa, e quindi bisogna ulteriormente dar merito ai giocatori. Per quanto riguarda Fabi, se non fai complimenti al manager, a Maier, per essere entrato sul mercato e aver avuto la capacità di riuscire a portare qui un giocatore come qui, e poi ovviamente bisogna essere grati al club, alla società, per lo sforzo nel prendere un ulteriore giocatore. E quindi direi che stasera di Fabio non devo dire nulla, nel senso che ha rotto il ghiaccio, è entrato nel sistema, è arrivato venerdì dopo che ha fatto 22-23 ore di viaggio da dove era, e quindi venerdì mattina insomma era abbastanza cotto, ha fatto 2 allenamenti venerdì e sabato, insomma, era il modo per metterlo all'interno della squadra. Non mi piace parlare dei singoli, però mi piace parlare di Chiarastella, perché ha avuto un'interpretazione della partita estremamente saggia, di un giocatore che si è messo a disposizione per la squadra, prendendosi solamente 2 tiri, ma facendo 6 assist, e una valutazione importante che certifica ancora di più che la qualità di un giocatore non è solamente per quello che dicono le statistiche alla fine, per i punti, che mediamente è quello che vedono tutti e quello che leggiamo sui giornali il giorno dopo la partita, ma chi lavora tutti i giorni e chi deve vedere come me anche altre cose, per me è abbastanza significativo, e quindi grato a lui e grato a tutti quanti gli altri compagni per quello che hanno fatto. Agostino Fabi, benvenuto a Agrigento, partita importante, ci serviva questa vittoria, le tue prime considerazioni dopo neanche 3 giorni ad Agrigento? Allora, partita importantissima, fondamentale per noi, era una vittoria che ci voleva. Era un periodo un po' difficile a livello di classifica, ma sicuramente sbloccarla in questo modo, in una partita che sapevamo che sarebbe stata difficile fino alla fine, noi siamo stati bravi a rientrare, ma l'importante è portarla a casa, un po' di entusiasmo, e siamo contenti per questa vittoria.
Quanto sei contento di essere arrivata a Agrigento e cosa pensi di poterci dare? Sicuramente per me è un nuovo inizio, ne ho bisogno di ricominciare, di cercare di dare una mano a questi ragazzi che da quello che ho potuto vedere sono oltre ai buoni giocatori delle ottime persone, quindi spero di potervi dare esperienza, di poter dare entusiasmo e sicuramente dare una mano per cercare di finire la stagione nel miglior modo possibile. E questo è tutto per TV Notizie di oggi, vi diamo appuntamento alle prossime edizioni e vi auguriamo una buona serata.